ciao a tutti sono giuseppe guidolin poeta di vicenza per il progetto stasera leggo parole versi e colloqui oltre 2020 iniziativa organizzata dall'associazione culturale uterpe di jesi che ringrazio per l'opportunità leggerò qualche brano tratto dal mio libro di poesie le intermittenze dei petali edito da fusibilia libri si tratta di una raccolta di circa 40 componimenti corredati da un'interessante e approfondita prefazione curata dalla poetessa valentina meloni e dal titolo l'anima nuda amma raggi l'occhio lucido e visionario sul mare che ci sogna granbo d'anima cucito al velo di ventagli crepitanti distesi tra cielo e terra e non un corpo nero l'arco dei nostri abbracci nell'assorbenza che respira questo sentire di marea ma specchio liquido riflesso in equilibrio statico tra cuori insufflati d'onde scolpite dalla risacca foglie d'anima sfiorare lembi di vita gravitanti su asintoti senza fulcro né appoggio esorcizzare pensieri roditori di sogni in cerca di uno snodo verso il cielo rannicchiati in fiordi di nuvole dove ogni sguardo giace raffermo inerte al silenzio di voci incise che non hanno più un nome intrecciando orizzonti mirati all'infinito mentre si anima l'orbita ignota di un sentire fermento in pulsazione perenne sul filo di lana come schegge cocci di stelle incarnati a spiragli di fragile immensità insonora mente non si può decifrare il silenzio iscritto in bolle di parole mute accatastate sull'abisso di pensieri senza fondo dove l'anima annaspa sgranando come sabbia ogni grido che affoga circonciso dal sogno di una notte nuda che non può oscurare riflessi di croci congelate inalfabeti partoriti nell'acqua di un latente inesprimibile sentire crune recidendo i ricordi lungo nodi sfalsati sui contorni del tempo si sanguina sul filo tra fossili incuranti di piante d'affetti insensibili alle radici e non esiste respiro natura di parola che possa riecheggiare dal fondo dei pensieri dove scuce un velcro nell'anima la malinconia a solo consumare l'attesa naufraghi inzolle di odori evattati suoni disordinati su ali di intimità estigata da sogni in cui sgusciare radici compiute prosciugando pensieri nel sottovuoto di parole a perdere in cui si affanna la voce dell'anima a custodire l'arte di un monosillabo ruba la notte il fuoco di inappagati assoluti mentre il suo seme nutre il mio silenzio fibrille sentire il fluscio dell'anima frastagliare la notte riflesso chiaroscuro che germina rintocco di un sogno da svelare come invisibile fermento che acquieta filari di infinito e se nel ritrovarti riannodassi il senso dei miei giorni sgualciti a ricucire membra di sogni in affido accoglierei il suo respiro inedere da germinare nel complice abbandono a un'iride infinita che colori l'invisibile ricomponendo voci per una sinfonia del mondo ove il tempo di un adagio si consumi a viverci saziati di bellezza ove il tempo di un clale a susunimo a susunimo attimo a up a